Per Pablino 2000 dollari Lucina Dicevano che ero negato Che cichinata che gli ho fatto a questo Porco Dio Porco Dio Anche questo Parte per Parigi la sua testa E non torna più Cioè è scassata la minchia camper Alla stupra figlio di puttana Ce l'hai rotto cazzo porco Dio Anche lui c'è il bus P Ce lo prendiamo che è tutto potenziato Grazie per il bus P Anche se si ferma un secondo Il gas si avvicina Nuova zona sicura localizzata È passato accanto il coppia Ma porco Dio Lancio di equipaggiamento alleato Oddio ne ho due davanti Dio cane Il gas è sempre più vicino Ma sono sordi ragazzi Ho cecchinato uno Davanti a un nemico Questo è rimasto Fermo a guardarlo E su due cecchinate Boh Questa è la registro Perché sono proprio mongoloide E su due cecchinate E su due cecchinate